regina dei baci. Come ogni mattina, la regina attende alcuni visitatori importanti. Mamma, dice la sua piccola principessa. Vorrei. Adesso non ho tempo, tesoro. Chiedi alla tua tata. Ma mamma, vorrei solo dei baci. Ho troppo lavoro, bambina mia. Prendi il mio aereo e vai a cercare la regina dei baci. Ai comandi dell'aeroplano, la principessa si sente leggera come un uccellino. Ma dove si nasconderà questa regina dei baci? Si chiede. Forse in quel castello che assomiglia a una torta? Una regina con i capelli gonfi come panna montata esce dal castello. Buongiorno, signora, dice la principessa. È lei la regina dei baci? No, dolcezza, io sono la regina delle torte. Se vuoi, posso mostrarti come diventare una brava pasticciera. Va bene, risponde la principessa. Sei molto dotata, zuccherino. Ci leccheremo i baffi. La principessa si diverte davvero molto, ma deve partire. La regina le regala dei dolcetti da portare alla mamma. Arrivederci, regina delle torte, e grazie mille! Nel frattempo, nel suo palazzo, mamma regina sgranocchia un biscotto. È sfinita, che giornata faticosa! La principessa risale a bordo dell'aeroplano e da lassù scorge un albero popolato da tanti gatti. Quando si amano i gatti, si amano anche le carezze, si dice la principessa. Forse qui troverò la regina dei baci. Buongiorno, signora, dice la principessa. È lei la regina dei baci? No, micina mia, io sono la regina dei gatti, le risponde una bella signora nera. Ospito i gatti randagi per poi regalarli ai bambini che si sentono soli. La principessa si diverte davvero molto, ma deve partire. La regina le regala un gattino per tenerle compagnia. Arrivederci, regina dei gatti, e grazie mille! Nel frattempo, nel suo palazzo, mamma regina si sente sola. Non ha nemmeno un gatto vero con cui parlare. Che buffo castello! Esclama la principessa di nuovo in volo. Una regina che si diverte di sicuro ama i baci. Vado a vedere più da vicino. E così la sua specialità è il gioco? Domanda la principessa lanciando i dadi. Sì, bambolina, io sono la regina dei giochi. La principessa si diverte davvero molto, ma deve partire. La regina le regala una palla per giocare con la sua mamma. Arrivederci, regina dei giochi, e grazie mille! Nel frattempo, nel suo palazzo, mamma regina si sente sola. Non si diverte neanche un po'. Ma dove sarà finita la mia bambina? Si chiede. Lassù, la principessa comincia a volare in tondo. Non sa più dove andare. Troverò mai la regina dei baci? E se chiedessimo alla signora col cappello? Suggerisce il gattino. Conosce la regina dei baci? Chiede la principessa. No, Rosellina. Io mi limito a baciare i fiori per aiutarli a crescere. Allora lei è la regina dei fiori? Domanda la principessa. Proprio così. Vieni, ti mostro il mio giardino. La principessa si diverte davvero molto, ma deve partire. La regina le regala un tulipano. Arrivederci, regina dei fiori, e grazie mille! Nel frattempo, nel suo palazzo, mamma regina si sente sempre più triste.
la sua bambina le manca tantissimo. Scende la notte. Alla principessa resta poco tempo per trovare la regina dei baci. Laggiù brillano delle luci. Ha ancora una possibilità. Buonasera, signora, dice la principessa. E lei è la regina dei baci? No, Stellina, io sono la regina della notte. Racconto storie per allontanare i brutti sogni. Vieni, ti leggo la mia fiaba preferita. C'era una volta una regina che si sentiva molto sola nel suo palazzo. Alla piccola principessa viene subito in mente la sua mamma. Devo partire! Esclama. Arrivederci, regina della notte, e grazie mille! Presto, gattino, torniamo a casa! Non ho trovato la regina dei baci, ma pazienza, è la mia mamma che voglio! Il piccolo aereo rosso scivola nella notte. Nasce un nuovo giorno. Arrivo, mamma! Arrivo! Guarda, mamma, ti ho portato dei regali! Più tardi, tesoro, più tardi. Per prima cosa voglio riempirti di baci, tantissimi baci. Il petto sonoro. Sai una cosa, mamma? Sei tu la regina dei baci! Fine! Molto bene. Penso. Che voce che non va? Vedete, devo registrare. Con la voce. Sì.